Quindi eravamo io, David, Stefano e il rider dietro. Tavernerio, Bondella, Pinera. Gimbollo, vuoi andare avanti te? Io vado anche avanti. Dai! Questo non c'era? Eh? Eh, non va bene. Ma va, anch'io. Sì, sì, non c'è un cazzo, eh, il terreno. Ma uguale, eh, magari. Già, rifaccio anche questa, eh. Andiamo, andiamo alla finera. Vediamo se l'ingresso dell'ameriggio sta bene. Quei figa è un paio di punti che non stai in piedi con il secco così. No, questo il terreno... Sai quando sarebbe da venirci? Martedì. Pare che oggi non stiamo in piedi. Sei nei due curve senza appoggio. Però bisogna imparare a guidare. È peggio che guidare sull'umido, eh. Sì, fino a me vuole così. Mi sa che l'unica che non ha fatto è quella di sporca. Sanno i rigi. PORCA TROIA, HAN'�E UN CU' IL CAZZIO. Qui giolli. Così essere tirato proprio... Eh, via. Tirato Giollene. Ah, non è che è fria. E dove sono le radici su in alto che c'è quel pezzo... Minchia. Per fortuna ho messo giù il piede Non si sta in piede Oh Ah ragazzi dovete venirci quando è asciutto No no Quando è bagnato Perché non si sta in piedi da asciutto Eh? Un po' cagare Parte il fatto che se gli sto dietro poi anche non vedo più un cazzo io Polverone Si vede un cazzo Proprio dappato Si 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 vede un cazzo Belle però le line che hanno fatto Belle ma deve essere bagnata questa figa così Bisogna venire a girare quando piove Si Un po' umido Un po' umido ci vuole No perché non sta in piedi eh Ma di qua invece Ok questo ragazzo qui e quell'altro ragazzo lì Sono i due che puliscono Due che puliscono i sanginesi insieme anche altri ragazzi Giusto? Giusto Sangia in Brianza Il re dell'induro brianzolo Cerchiamo di Eh no cerchiamo di tenerli puliti Per il meglio che possiamo Quindi se avete voglia di venire a girare ogni tanto venite anche a pulire Oppure sganciate Invece il tavernierio da venire quando è un pochino più bagnato E oggi era un po' sporchina Si Perfettivamente No è il secco Il secco è un po' pezzesco E non ti tiene dentro la linea Io ho un po' di curve le ho fatte quasi dritte Io una sono andato proprio dritto lungo Poi tra l'altro in mezzo alle foglie Le maxi si ringrazia Le gomme te le regalano Ci siamo fatti una bondella che era parecchio sporca E una pinera parecchio asciutta Qua dovete venire a girare quando è bagnato Perché con l'asciutto non state in piedi Terreno sabbioso Comunque se vi è piaciuto il video dal meccanico Boom Stay Saluta David Alla prossima Ciao Ciao Ciao